È solo questione di pochi giorni prima che Cesare diventi ufficialmente un tiranno. Eccolo. Il popolo vi adora, Cesare. Siete un dio. Il Senato non sarà altrettanto felice. Sono un circolo di vecchi gallinacci. E io sono un lupo. Andate. E muovetevi solo al segnale. È così Cesare il sovrano dell'ordine adesso. Cesare è il padre della conoscenza. Tu e Cesare morirete. Vi state intromettendo negli affari dell'ordine. È l'ordine più grande di Roma. Tornate in Egitto insieme a tutti gli altri schifosi schiavi. È chiaro che ucciderti sarà l'unica scelta possibile. Comando interi eserciti. Ho grande potere. Il tuo ordine sta per essere cancellato. Piegati a Cesare! Piegati a Roma! È meglio stare coi più forti. Oggi scriveremo la storia! Cesare ti seguirà nell'altra vita. Tuo figlio se l'è fatto addosso con il pugnale! Darò il tuo cuore in pasto agli avvoltoi! Tu non conosci onore! Mi hai tolto tutto ciò che avevo! Io sono un gabiniano! Non faresti meglio a scappare via. Dovevi cogliere l'occasione e fuggire. Questa volta Flavio non potrà salvarti, Settimio. Gli inganni di Roma non ti aiuteranno. Ti maledico, lupa! Il cuore di mio figlio, per la tua vita! Eri solo in cerca di una vendetta? Allora questa notte tu e il Magi vi accoppierete come bestie. Lo scettro! Ce l'ha l'ordine! Ho servito loro e il tuo amato Egitto. Sarò ricompensato nell'aldilà. Un'eternità di vino e puttane insieme ai miei fratelli. L'unica cosa che ti aspetta è l'oscurità. Per il tuo nome, il tuo ordine e i cadaveri dei tuoi amati gabiniani. Apopi divori il tuo fetido cuore. Cesare deve essere alla curia, con il resto del Senato. Questo posto è pieno di soldati. Tibi Abe! Tibi Manere!
Ilicrate! State! Voilà! Non ti sparuite! Vi chiedo solo questo. Datemi una mano a costruire una nuova Roma. E voi vorreste diventarne il re? Lasciatelo parlare! Vogliamo una Roma che sia giusta, in pace e patria di ogni cittadino, non solo per i privilegiati. Non sei tu privilegiato quanto me? Ma almeno non sono un dittatore. Sono state le genti di Roma a darmi questo incarico. Avrei dovuto forse rifiutarlo? Avreste dovuto pensare a Roma prima che a voi stesso. Unificherò la Repubblica. Senatus populusque Romanus. Per il Senato e il popolo di Roma. Repubblica? Parlate di Repubblica e sognate una corona. Marco Antonio mi ha offerto una corona alla festa dei Lupercali. L'ho rifiutata. E che fantastico giochetto! Non vi serve una corona. Vi hanno già eletto a Dio. Vota per me, Gaio Cassio Longino. Realizza con me il mio sogno per Roma. E le rivalità saranno scordate. Senatori, pare che la guerra sia finita. I tamburi del dissenso suonano forti come non mai. Roma non sarà mai più una monarchia. Bruto forse cerca una qualche rivoluzione. Ma contro chi, amico mio? Vogliamo entrambi la stessa cosa. Come potete dirlo dopo esservi proposto come un dio agli occhi dei romani? Do solo voce alla gente! Vi siete preso i diritti di ogni cittadino! No! Il popolo, accecato dal patriottismo e mosso dalla paura, ha offerto ogni suo diritto al suo capo in piena libertà! Chi vi ha reso il capo di Roma? La città eterna stessa! Non si può ragionare con Cesare! Senatori, abbiamo ancora diritto di parola! Ascolterò le vostre opinioni! Cesare si degna di ascoltare! Gioite, romani! Figlio mio.
Il tiranno è morto! Siete tutti liberi! Ti conosco. Tu che colpisci stando nell'ombra. La stessa fine colpirà ogni despota. Alla fine è impossibile non diventare come ti immaginano gli altri. Ed io ero un dio! C'è un nuovo credo adesso. Roma è eterna! Non cadrà mai per mano vostra. La libertà non si concede, Cesare. La si prende. Requiescat in pace, Cesare.